Poi sei usato contro di me. In teoria guido io. Appunto, Contro. non andare in mezzo a trave io, cioè, ho la macchina. Ok. Puoi essere usato contro di me. Sì. Te figa puttana bastarda. Mi ha detto di non sorpassare nessuno. Polizia! Quella è la polizia! Molto male! Molto male! Carini e coccolosi, ragazzi, carini e coccolosi. E mo? In questi casi che cazzo si fa? Si va qua. Destro non passa. Destro non passa. Come faccio? Che faccio? Boh. Aspettalo. Waiting to be back, I give a deep sigh. Minchia, che è successo? Andrea, andiamo a prendere Coppolino e arriviamo. Ma che cazzo? Ok. Ovvioschi. Quindi mi fai provare questo mezzaccio? Mi fai provare questo mezzaccio? Oh già. Porca di una vacca. Ma vieni dietro di me o ti aspetto? Cioè, Vai da sopra. Che così va di più. porca di una vacca. Allora, dimmi un po' che cos'è, Tutto originale. Non è vero. Non è vero. Blocco SM un po' lavorato. Questa cosa ci Piace piace molto. Poi carburatore un po' lavorato. Poi pancia del CR. come possiamo vedere, CR. bella grossa. Silenziatore Messico. Qua chiudiamo per avere Più aerodinamicità, vaffanculo là. Capito? No. No, non si dice. Sì. Non si dice. Guarda questo qua. Porca vacca. Dai. Specchietto cosa facciamo? Lo togliamo o lo teniamo? Ah, vabbè. Lo tengo, dai. Occhio questo che deve passare. Come ti do il culo? Ci sta, ci sta. Cosa ha detto? Questo è altro per le siga. Dobbiamo gasare allora. La frizione quando è che stacca? Un po' in fondo.
ma quanto tira? Com'è? Porca troia. Com'è? Adesso sono gasato, Impressione a caldo, impressione a freddo. impressione a freddo, a caldo, mi sono gasato, punto, Ah, basta. punto, boh. Vabbè, poi lo diciamo no. Che uscirà un video a parte. Quindi presto, ma non la vedrete così, diciamo, non la vedrete così, Più caliente. La vedrete un po' più con dei dettagli come. Non si può, ok, non si può dire. Aspetta. Porca di una vacca. Fondamentale Beh, per essere più racing. beh. Guarda lì che bestiaccio. Comunque spinge di brutto, Madonna. Proprio si alza quasi la macchina, che figo, madonna. Madonna. Ti senti andare via, boh. Madonna. Roba così mai provata, boh. Porca. Sembra di essere tipo sulle montagne russe a Garda. Che bello. Ma poi c'ha dei freni assurdi. Porca. Madonna. Madonna, scoppietta di brutto. Madonna. Quanto scoppietta.